E come sempre a questo punto della domenica è giunto l'appuntamento con la rubrica di cultura e saggezza partenopea del professore Amedeo Colella, Nishuna Nasce Barato. Diceva Ferdinando II Borbone, re bomba, il mio regno è circondato dall'acqua. Eh sì, teneva 3 lati di acqua salata, il Tirreno, lo Ionio e l'Adriatico, e un lato di acqua benedetta, lo Stato Vaticano. È ovvio però che dal mare nascono in lingua napoletana un sacco di divertenti locuzioni. Per esempio, in lingua napoletana, una femmina brutta è un purp, un uomo brutto è uno scurfn, un ragazzo innocente è un pescetiello cannuccia, uno che muscia assai è un pesce a brora, uno che sta sempre indrunato è un pesce pigliato che a botta. Ma soprattutto nel Regno di Napoli col termine pesce si identifica quella cosa là. Il pene in lingua napoletana si chiama pesce e questo ci differenzia sostanzialmente dal nord Italia, dove a Milano e a Torino, come sapete, lo chiamano uccello. Guardate, tutta l'incomunicabilità fra nord e sud, secondo me è sintetizzata tutta quanta qua, che a noi nel Regno di Napoli è pesce, sta in acqua e nuota, a nord invece sta in aria e vola, è uccello. I due popoli non potevano capirsi, non si capivano proprio sulle cose fondamentali. Per esempio, in un mercato come questo, per vantare le dimensioni del proprio membro, un napoletano volgare, per esempio, potrebbe dire «I tengono ucefale che sta maniera», vedete, fa ricorso a una specie ittica, oppure ancora peggio, «I tengono palamide che sta posta», per esempio, ancora peggio, il palamide è pesce turgido della famiglia dei tonni. Per dire che il proprio antagonista ce l'ha piccolo, per esempio, il napoletano dice «Chi le tiene ucenielle», vedete, si fa ancora una volta ricorso a una specie ittica. Guardate, mi sono sempre chiesto, no, visto che da noi è pesce e quindi il piccolo è ceceniello, ma al nord, se uno volesse dire a un amico che c'era piccolo, come deve dire? Visto che lì è uccello, deve dire «Teno colibrì», «Teno passerotto». Siamo fuori strada, completamente fuori strada, assolutamente. Ma anche sul lato femminile. A Napoli, in lingua napoletana, volgare ovviamente, la natura di lei è aguzzichella, pungulella. Sapete come dicono al nord? La passera, soffissate con l'auciello.